Salve a tutti e ben trovati con Aspettando i Penalty Awards, la trasmissione che vi accompagnerà poi verso l'evento più atteso del calcio dilettantistico siciliano che sarà di scena a Palma di Montechiaro sabato 7 agosto a partire dalle ore 19 presso il cortile del Palazzo Ducale Tommasi di Lampedusa di Palma di Montechiaro. Mi trovo nell'hall di questo splendido palazzo che conosceremo comunque nel corso di queste puntate Aspettando i Penalty Awards. E per raccontare subito Palma di Montechiaro partiamo con una clip. Ottava edizione dei Penalty Awards, l'evento più atteso del calcio dilettantistico, sbarca a Palma di Montechiaro e siamo con il sindaco che ha sposato questo progetto anche e soprattutto sportivo. Buongiorno e benvenuti. Innanzitutto siamo onorati di poter ospitare questo importantissimo premio e che questa collaborazione possa essere proficua e andare avanti negli anni. Questa tappa si innesta in un contesto di rilancio dell'immagine della nostra città, troppo spesso vituperata per ragioni che ben conosciamo e che in questi anni, con un duro lavoro e con la collaborazione dell'intera città e con l'aver riscoperto il senso di comunità, cerca di riallacciare i nodi, le fila, con la propria gloriosa tradizione e storia nobiliare, legata al Gattopardo, legata al fatto di essere terrasanta, a tutte le meraviglie che questa nobilissima famiglia ci ha lasciato. E in questo percorso, un percorso molto duro, molto bello, molto entusiasmante, vi sono state diverse tappe che ci hanno consentito di veicolare quella che è la realtà
di Palma, la vera bellezza di una comunità e dei suoi monumenti. In questo contesto il premio del calcio dilettantistico va a consolidare e continuare un percorso di rilancio e di rinascita che questa comunità agognava da tempo. Il percorso della rivalutazione anche del panorama turistico sicuramente è uno dei punti fondamentali anche della sua amministrazione. È uno dei programmi, è uno dei punti qualificanti del programma della mia amministrazione. Quando ci siamo insediati, incredibilmente Palma non aveva sul PIL della città, diciamo che la parte dedicata al turismo era veramente poca, se non quasi infinitesimale o marginale. Pian piano, con la riqualificazione del centro storico, con il restauro di diversi monumenti, abbiamo investito diversi milioni di euro su questo settore e sul rilancio dei beni culturali. Questo ha consentito, ante Covid, di avere finalmente Palma iniziava a muovere i primi passi come città turistica. Tra l'altro sottolineiamo che la Chiesa Madre, il Palazzo Ducale sono stati veramente rivalutati con un rifacimento straordinario che ha ridisegnato questa cartolina di questa bellissima ridente cittadina. Io dico che Palma non aveva il salotto, è come se noi a casa nostra non avessimo il salotto dove accogliere gli ospiti importanti. Palma aveva avuto un salotto meraviglioso ed era andato perduto. Umilmente abbiamo ricostruito quel salotto lì, che va da Piazza Provenzani, dove c'è il monastero delle Benedettine, famoso sia per la Beata Corbera e sia per i biscotti del romanzo Il Gattopardo, via Turati, Piazza Vittorio Emanuele, fino ad arrivare a Piazza Santa Rosalia e alla riscoperta di questa piazza Giulio Tomasi che un gerarca fascista negli anni 20 aveva tolto al palazzo, credo per diatribe con l'erede dei Tomasi, e l'aveva costretto il campo d'armi in una recinzione, facendo diventare Piazza Giulio Tomasi villa comunale, ma in realtà villa comunale non era, e quindi è stata riaperta e ridonata alla città. Non solo abbiamo riqualificato dal punto di vista urbano quel salotto lì, grazie alla Dolce Gabbana abbiamo riqualificato il Palazzo Ducale, ma grazie alla Regione Siciliana, alla collaborazione con il Presidente Musumeci, con l'assessore Marco Falcone e con il Vicepresidente Di Mauro, abbiamo recuperato diversi finanziamenti e abbiamo restaurato la Chiesa Madre, abbiamo restaurato l'oratorio Santissimo l'oratorio della Madonna del Rosario, un'altra opera meravigliosa, e a breve dovremmo avere un nuovo finanziamento per il restauro di Santa Rosalia, che è un'altra delle chiesette che insistono in questo meraviglioso salotto. Abbiamo collocato 2 statue. Palma, credo che per ragioni ancestrali e storiche, magari lì sarebbe il caso di dedicare un convegno, non aveva più statue. Palma era una città vuota in questo caso. Io faccio questa battuta, anche il comune più piccolo d'Italia ha Vittorio Emanuele a cavallo. E non avevamo neanche Vittorio Emanuele a cavallo, non vi erano statue. Ne abbiamo realizzate già 2, una dedicata al nostro fondatore Don Giulio Tomasi, era il minimo da fare, e poi allo scrittore Giuseppe Tomasi di Lampedusa, che in piazza Giulio Tomasi si guardano, e a me piace immaginare che la notte il primo e l'ultimo dei Gattopardi si confrontino e parlino di massimi sistemi all'interno di quella che era la loro donna fugata, la loro città. All'interno di questa bellissima piazza, appunto con lo sfondo della scalinata storica del Palazzo Ducale, ci sarà questo villaggio, il Penalty Village, realizzato insieme a Pianeta Vacanze Consulting, dove oltre alle attrazioni ci saranno la sede del premio internazionale Donna Fugata e all'interno del Palazzo Ducale la sede appunto dell'edizione dei Penalty Awards. Quindi un grande spazio dedicato probabilmente a molti turisti e anche a molti emigranti che ritornano per le vacanze in questa bellissima cittadina. Saranno 2 giorni bellissimi e meravigliosi. E, diciamo, la location è la stessa location nella quale la Dolce Gabbana nel 2019 realizzò quel magnifico evento. Quindi Palma si riveste in tutta la sua bellezza, metterà fuori la sua parte migliore, e lì potremo accogliere in questi 2 giorni i migliori sportivi siciliani
i migliori sportivi dal punto di vista del calcio dilettantistico, che rappresentano da un lato il futuro, dall'altro lato quel momento di aggregazione e di sana competizione sportiva, e in un'altra giornata avremo il premio internazionale Donna Fugata grazie all'idea dell'amico Francesco Bellia e alla collaborazione con l'istituzione Tomasi guidato dalla presidente dottoressa Letizia Pace, con la collaborazione dell'assessore Ferrante che ha seguito questo evento. Noi siamo, ripeto, orgogliosi di poter accogliere questi premi e siamo convinti che sia la prima tappa di un percorso che andrà avanti negli anni. In questo momento parliamo, per quanto riguarda il premio, di 3 anni, ma sono convinto che possa trovare casa non solo questo premio, ma possiamo, da questa sinergia con tutti i soggetti coinvolti, si possono creare questi e altri eventi in modo tale da poter continuare quel percorso che poi abbiamo parlato. Oltre alla Dolce Gabbana, Palma è stata candidata a Capitale della Cultura, un altro passaggio fondamentale per fare rialzare la testa a un popolo che per troppi anni la teneva supina e che non riusciva a guardare il cielo. Quella fu una missione temeraria. Una sfida. Una sfida. Inizialmente venimmo presi per folli, sia io che il mio gruppo di lavoro composto da Angela Rinollo, Mariana Vaccaro, Alfonso Di Vincenzo e Peppe Todaro. Venimmo presi per pazzi. E poi invece diventò un sogno, quasi un europeo, quasi un mondiale. Era bello vedersi, incontrarsi per la città con le persone che ti incontravano, sindaco, andiamo avanti. Comunque vada, abbiamo vinto. Quando rimanemmo in 28 città rispetto a quelle che partimmo all'inizio, fu veramente bellissimo, per noi avevamo già vinto. Certo. Avevamo già vinto, fummo accolti all'Ars, al Parlamento regionale, abbiamo anche lì avuto modo di trasmettere il nostro amore per la nostra città. Quel passaggio, al di là di se poi non arrivò alla vittoria, conta essenzialmente poco, sarà da stimolo per la prossima candidatura, però ha dato la consapevolezza. Le faccio un esempio: vedere una pagina dedicata sul Corriere della Sera o un servizio alla RAI con Ulisse e Alberto Angela. Avevamo bisogno di sentirci dire che eravamo belli. Questa determinazione, questa voglia anche di disegnare una cartolina nuova di Palma di Montechiaro probabilmente è lo stimolo anche per il raggiungimento di altri obiettivi. Non vi è dubbio, e mi permetterò di fare un passaggio particolare. Io nei miei discorsi, e inizialmente chi mi era vicino mi diceva: perché dici questa frase? È brutta. In realtà secondo me non lo era e la ripeterò anche oggi, perché credo che se si voglia veramente ripartire e ridare un'immagine vera della città, non si possa prescindere dal confronto con se stessi. Io, se voglio migliorare la mia persona, il primo passaggio che devo fare è l'autocritica, che non è una critica disfattista, ma è costruttiva di se stesso. E io dico, noi veniamo da un passato prossimo del quale vergognarci, dove il senso di umanità era andato sospeso. Da terra santa eravamo diventati terra maledetta. Questo è un passaggio fondamentale, è la presa coscienza di sé. Da quelle ceneri, come un'araba fenice, Palma deve risorgere e sta risorgendo, confrontandosi con quel passato, ma guardando al futuro rispetto e riallacciando i nodi, come le dicevo, con il passato, quello glorioso, di una Palma meravigliosa, di una Palma che era la terza tappa come turismo religioso e pellegrinaggio dopo Roma e Gerusalemme. Vi era Palma di Montechiaro. Qui avevamo per migliaia e migliaia di pellegrini. Papa Alessandro dichiarò Palma terra santa e che il pellegrinaggio fatto a Palma equivaleva a quello fatto a Roma o a quello fatto a Gerusalemme, alla terra santa per definizione e per eccellenza. Queste tradizioni devono veramente ancora continuare e rimanere indelebili nella mente di tutti. Vanno riscoperte e vanno fatte conoscere nuovamente. E si può fare questo, le dicevo, grazie anche a questi eventi, a queste possibilità di far conoscere una città diversa e che con orgoglio, umiltà, modestia, ma caparbietà vuole mostrarsi al mondo per quella che è, avendo riscoperto di essere bella. Qual è il miglior biglietto d'invito sia per l'evento di giorno 6 che quello del giorno 7, cioè quello dell'indomani? L'invito che posso lanciare è il seguente: se volete
riscoprire, risentire le atmosfere gattopardiane, se volete vedere l'alba del barocco siciliano, se avete la voglia di perdervi nello spazio e nel tempo, in un percorso che vi porterà a emozioni, a sentimenti, che vi porterà a perdervi tra una realtà materiale e una storia immateriale che potete vivere solo a Palma, perché solo Palma è donna fugata. Se volete perdervi in queste meraviglie, in un mare azzurro, circondato dalle colline verdeggianti della nostra città, e nel centro questo salotto che vive di gattopardiana memoria ma di gattopardiano splendore, Palma è qui ed è pronta ad accogliervi con l'ospitalità che sempre ci ha contraddistinti. Vi aspettiamo a braccia aperte per vivere insieme un sogno. Chiaramente è un invito che vale sia per giorno 6 che per giorno 7, ci sì. mancherebbe. Bene, signor Sindaco, noi la ringraziamo, l'aspettiamo per disegnare e presentare questa bellissima ridente cittadina in questi 2 importanti eventi, e subito dopo cosa succederà a Palma? Tutti di nuovo al lavoro per continuare al grande rilancio? Subito dopo si continuerà ad aprire innumerevoli cantieri, come avrà avuto modo già modo di vedere, e si continuerà con il percorso di rilancio culturale e turistico che questa città ha veramente bisogno, e siamo convinti e siamo qui a breve per lanciare ulteriori notizie, perché aspettiamo a momenti la conferma per poter ridare un nuovo volto anche al nostro lungomare. E aggiungo che a breve partiranno i lavori per la progettazione del porticolo turistico, altra opera da molti anni, da molti decenni attesa, che si va a innestare e sarà veramente il volano di una Palma che finalmente si ricorda non solo di essere bella, ma di avere 17 chilometri di costa, di essere in una collocazione unica di fronte all'Africa, e che tramite la storia e le sue bellezze naturali potrà essere meta di moltissimo turismo. Siamo a 26 km dalla Valle dei Templi, ma non solo per se stessa, ma a veicolare quella parte della Sicilia centro-meridionale che è poco conosciuta ma merita di essere visitata. Storia e cultura di Palma di Montechiaro che stiamo raccontando all'interno della nostra trasmissione Aspettando i Penalty Awards. Mi trovo all'interno del Palazzo Ducale, come potete ben vedere qui dietro c'è una scalinata meravigliosa che ci porta poi nelle stanze bellissime di questo palazzo antichissimo, storia e cultura di tutta la provincia agrigentina. Proseguiamo all'interno della nostra trasmissione e adesso la clip riguardante le nomination per quanto riguarda il campionato di Serie D.
All'interno di questa prima puntata di Aspettando i Penalty Awards, un passo indietro e vi raccontiamo la prima edizione, quella di Aci Trezza. Allora, buonasera a tutti e benvenuti in un contesto straordinario che naturalmente è Aci Trezza. Ringraziamo naturalmente soprattutto l'amministrazione comunale di Aci Castello che ha permesso tutto questo, che è partito tantissimo tempo fa, ovvero il progetto Penalty, partito 3 anni fa. Quest'anno abbiamo raggiunto inaspettatamente un audience che anche noi stessi insomma ci ha sorpresi. Siamo contenti perché adesso festeggiamo il meglio del calcio dilettantistico siciliano. Abbiamo un parterre zeppo di personaggi del mondo del calcio più o meno famosi, dirigenti molto famosi, altri che sicuramente già da quest'anno hanno già fatto parlare di sé. Il contesto nasce naturalmente su un'emittente televisiva che si chiama Sesta Rete, anzi ringrazio naturalmente l'editore Mario Sorace che da sempre ha appoggiato progetto Penalty. Dobbiamo soprattutto ringraziare, come ho detto in apertura, l'amministrazione comunale di Aci Castello, e qui abbiamo l'assessore ancora in carica, almeno sino a quando non verrà insediata la nuova amministrazione, l'assessore Nello Zappalà, che invitiamo qui sul palco. Ringraziamo l'assessore perché è qui chiaramente in rappresentanza del comune di Aci Castello che gentilmente ci ha offerto questa location e anche la possibilità di svolgere questa manifestazione che è qualcosa di importante poi per quelli che saranno i protagonisti, perché arriva a coronamento di una stagione calcistica. Sicuramente, sicuramente. Intanto vi porto i saluti del sindaco, è dispiaciuto di non poter essere qui, ma potete capire che le elezioni sono finite ieri in pratica, no? C'è stata la conferma di nuovo per cui di anche Filippo io Drago. non dovrei essere qua, ma Ettore, oltre a essere un grande organizzatore di eventi, è anche un amico, e quindi
e io vengo molto volentieri e lo ringrazio perché fai sempre delle cose eccezionali. Grazie. Non potevamo non ospitarvi, anzi siamo felici di ospitare delle manifestazioni di questo genere, anche perché ai giovani spazio. Io ho avuto un fratello che ha giocato praticamente in Serie B, quindi lo accompagnavo io quando aveva 14 anni, poi a 17 ha esordito con la Cireale, e quindi potete capire l'emozione che io possa avere oggi a vedere dei giovani che saranno premiati e probabilmente coroneranno quello che è il loro sogno della propria vita, che è quello di diventare un calciatore. Io ve lo auguro di vero cuore. Buonasera a tutti, benvenuti. Aspetta, non andare via, perché anche per te abbiamo una targa per ricordare questo momento. La consegna naturalmente la nostra Giulia Bonaccorsi, la nostra penaltina di quest'anno, insieme a Federica, che vedremo dopo. Applauso dunque per l'assessore. Questo non me l'aspettavo, allora un doppio grazie a tutti. Grazie e buona manifestazione. Grazie. Allora, vince miglior portiere della promozione Alessandro Bevilacqua. Dattilo. Allora, consegniamo il quadro ricordo per il primo classificato. Abbiamo anche il quadro ricordo naturalmente per non il secondo e il terzo, gli altri due partecipanti al penalty award è stata quella parte. Diciamo che comunque già arrivare in nomination è un traguardo importante, perché è chiaro che c'è stato un lavoro dettagliato proprio per andare a scegliere chi si è particolarmente distinto. Quindi questi tre ragazzi, a prescindere da chi poi ha vinto, si sono distinti tutti e tre. Assolutamente, ecco, hanno quasi tutti, hanno tutti vinto il campionato, quindi voglio dire, meglio di così non poteva andare. Io faccio la presentazione ufficiale. Vince la categoria come miglior difensore in promozione stagione 2013-2014 Dario Bonelli. Sicula Leonzio. Eccola qui la targa, consegniamo la targa a Bonelli, primo classificato. Marco Di Piazza. Mussomeli. Consegniamo a Marco Di Piazza, eccola qui. Perfetto, e consegniamo naturalmente anche agli altri due partecipanti della nomination il ricordo di questo premio. Eccoli qui, gli altri due sono loro, ovvero Salvatore Sinatra e Alfonso Benedettino. Antonino Carbonaro. Comprensione Normanno Paternò. Complimenti. Consegniamo a Carbonaro la targa della nomination vincente, la consegniamo anche naturalmente agli altri due che fanno parte comunque senz'altro di un momento importante del calcio dilettantistico siciliano. Il premio quale miglior allenatore stagione 2013-2014. Lucio Sapia. Applauso. Lucio Sapia al centro. Prego. Diamo a Luca Di Gregorio anche la targa ricordo, stesso discorso con l'altro mister Barbata del Paceco. Giovanni Di Martino del Giarre. Giovanni Di Martino del Giarre. Consegniamo a Giovanni Di Martino la targa quale primo in questa nomination, e consegniamo le altre due naturalmente al presidente Leonardi e al presidente del Paceco Marino.
nostro tempo, dimenticando noi. Cosimo Montalto. Cosimo Montalto. Cosimo Montalto, eccolo qua, il premio. Complimenti. Complimenti a Cosimo, e consegniamo sia a Mauro che ad Alessandro, naturalmente Mauro Patanè e Barbagallo, le targhe ricordo. Allora, premio speciale stampa per Penalty Awards 2014 a Franco Anastasi, che invitiamo qui sul palco. Ciao Franco. Franco Anastasi, che scrive del calcio dilettantistico ormai da, non dico secoli, perché sarebbe insomma un modo un po' particolare per svelare la tua età, ma noi non la vogliamo svelare perché tu sei stato un arbitro importante a livello nazionale di calcio femminile e l'età non va detta mai, soprattutto quando si parla di personaggi importanti. Ma io questo problema non ce l'ho. Allora Franco, hai parlato veramente in questi anni di tanto calcio dilettantistico, ma c'è stato mai un momento in cui hai pensato forse di raccontare il calcio quello vero? Oppure ti sei sempre appassionato? Il calcio vero è stato sempre questo. E lo dico sinceramente, non perché ho sempre voluto fare questo, perché quando ho cominciato con questo e sono rimasto con il calcio dilettantistico perché è la mia passione, è la mia casa. E io poi conosco tantissimi allenatori, tantissimi giocatori, anche se spesso sono elementi che conosco telefonicamente perché certo, io per i contatti domenicali serali. Faccio le interviste. Quindi voglio dire, molta gente non mi conosce, mi sta vedendo qualcuno, ora mi vede qua e quindi... Lui è Franco Anastasi, quello che se deve bastonare bastona. Ci conosciamo da qualche giorno, volevo solamente ribadire un concetto, è l'anima dello sport del giornale della Sicilia, per cui un grazie da parte di tutta la componente calcio dilettantistica. Franco, miglior portiere della categoria eccellenza, vince, dico il nome oppure dico no, nome, cognome, vabbè, no, forse è meglio dire il nome. Francesco Conticelli Alcamo. Francesco Conticelli Alcamo, vieni qui al centro, vieni qui al complimenti. Possiamo consegnare a Francesco Conticelli, portiere che vince la nomination riguardante la categoria appunto di eccellenza. Consegniamo anche quella ricordo agli altri due che comunque hanno sempre disputato un campionato straordinario. Premio speciale alla carriera a Turi Di Stefano. Facciamo un applauso al mister. Premio speciale alla carriera. Un campione di umiltà, il mister Di Stefano, con la sua dolcezza, il suo garbo, è una delle persone davvero più umili sono d'accordo, che io conosca. Valentina, e non lo dico sono perché siamo d'accordo. qua in questo momento, il mister sa la grande stima che nutro nei suoi confronti. Allora Ciro Femiano consegna questa targa alla carriera a Turi Di Stefano con l'applauso del pubblico. Facciamo entrare la busta per il miglior difensore del campionato di eccellenza ed è appunto mister Tocco a leggere questo nome. Adesso sentiamo, vedremo un po' chi vince. Alfio Chiavaro. Mister Bianco. Allora, consegniamo la targa ad Alfio Chiavaro, eccolo qui, mister Bianco. Mentre per gli altri due rimane il ricordo della partecipazione alle nomination. Parliamo naturalmente di due giocatori importanti che sono Sebastiano Falanga e Marco Semprivivo, che hanno vinto due campionati importanti. Premio speciale TV al Penalty Awards 2014 a Mario Vitale. Ho fatto calcio per tanti anni, ho rivisto qua tanti miei colleghi, molti non ci sono più, qualcuno è ancora vivo, che devo dire, con qualcuno ho fatto il corso assieme. Mario Vitale, personaggio TV dell'anno.
e sarà il presidente della città di Vittoria a comunicarci il nome del centrocampista che vince il Penalty Awards 2014. Allora, vediamo un po' chi vince. Allora, il miglior centrocampista categoria eccellenza, Totò Di Peri, Leonfortese. Totò Di Peri della Leonfortese. Eccola qui, consegniamo la targa a Totò Di Peri. Eccolo qui. E poi consegniamo le altre due naturalmente agli altri che non hanno vinto, ma essere già in nomination è importante. Giuseppe Grasso e anche Giuseppe Truglio. La vittoria come miglior attaccante nel campionato di eccellenza stagione 2013-2014, il sostituto Renato Marletta legge il nome. Chi vince? E non è facile perché sono tutti e tre bravissimi, avrebbero sicuramente meritato l'ex equo, però lo spirito del premio, non c'è un vincitore simbolico, ma c'è una vittoria collettiva grazie alla tua regia e alla modesta collaborazione dell'AEC. Vince Tindaro Calabrese. Tindaro Calabrese. Consegniamo a Tindaro Calabrese. Tra l'altro volevo ricordare, a proposito di Calabrese, che Carbonaro, che credo che sia stato l'attaccante che ha fatto parlare di sé per le note vicende della Cireale, da qualche mese è un nostro collega AEC, per cui a lui auguriamo una buona carriera da allenatore, ma ancora secondo me ha tanto da dare a calcio e fare gol. Allora facciamo entrare la busta a questo punto quale miglior allenatore del campionato di eccellenza. Sarà José Sorbello a leggere il nome. È stata, come ha detto bene poc'anzi Renato, una scelta difficilissima, però alla fine uno ha vinto. Chi ha vinto? Santino Bellinvia, Tiger Brawl. Consegniamo a Santino Bellinvia la targa vittoriosa della nomination al Penalty Awards, ne consegniamo una a Saro De Cento e ne consegniamo una anche naturalmente a Gaetano Mirto. Vince Giovanni Grasso, Alcamo. Giovanni Grasso dell'Alcamo, miglior presidente della stagione 2013-2014. Consegniamola personalmente e consegniamo anche le altre due targhe ad Antonio Magistro e in questo caso a Nuccio Buono, ma la consegniamo al mister della Leonfortese. E la battuta a questo punto non se l'aspettava, ha vinto pure il premio, meglio appunto. di così non poteva andare. Ci consoliamo con questo, sono lusingato, complimenti per la trasmissione e per averci invitato. Grazie Valentina. Grazie Ettore, grazie anche a chi ci sta seguendo a casa. Certo, in questo su Sesta momento, Rete. su Sesta Rete, e diamo appuntamento alla prossima stagione di penalty e di non rossazzurri. di rossazzurri, dai. Grazie a tutti, arrivederci e buona estate. Grazie. È l'evento sportivo più atteso, la manifestazione più importante del calcio dilettantistico siciliano. Penalty Awards 2021, ottava edizione. Sabato 7 agosto alle ore 18 con ingresso libero contingentato. Palazzo Ducale del Gattopardo di Tomasi di Lampedusa, Palma di Montechiaro, Agrigento. Penalty Awards 2021, ottava edizione. Saranno due gli appuntamenti importanti all'interno del Penalty Village. Giorno 6 con il premio internazionale Donna Affogata e giorno 7 con l'ottava edizione dei Penalty Awards, ovvero l'evento che riguarda il calcio dilettantistico siciliano. Siamo con Francesco Bellia, il patron dell'evento di giorno 6, ovvero il premio internazionale Donna Affogata. Ciao Francesco, ben trovato. Francesco, tutto pronto? Tutto pronto, siamo in fibrillazione. I giorni passano e le date fatidiche si avvicinano, ma noi siamo pronti a questa sfida
e soprattutto a deliziare il pubblico di Palma di Montechiaro che ci ospiterà. È un evento tanto atteso, intanto perché è la prima edizione. Da dove nasce questa tua idea, tra virgolette, un po' folle? Ma l'idea un po' folle se consideriamo che veniamo da un periodo non buono legato alla pandemia. Chiaramente è un rischio in questo momento, non tanto a livello di il numero dei contagi che in questo momento un pochettino ci preoccupa. In realtà organizzare un evento del genere in un periodo di incertezza è appunto una follia. Da dove viene? L'idea viene dalla storia di Palma di Montechiaro, da questa storia che io conosco per le mie origini in maniera abbastanza adeguata, ma che purtroppo mi sono reso conto che in realtà non è conosciuta per quello che dovrebbe essere. Quindi da qui l'idea di un premio che oltretutto a Palma di Montechiaro mancava a Palma un'idea del genere, un premio legato alla donna fugata del romanzo che ci riserverà delle grandi sorprese con dei grandi ospiti che ritireranno questa ambita statuetta. E sarà sicuramente uno dei momenti più importanti proprio dell'evento serale che partirà alle ore 21 con una scenografia naturale mozzafiato, la scalinata della Chiesa Madre e il cuore proprio vicino alla piazza del Palazzo Ducale. Esattamente, saremo nel cuore, nella culla della storia della cittadina palmese e dei Tomasi di Lampedusa. Una scalinata naturale che accoglierà ci auguriamo, sicuramente il numeroso pubblico che sarà presente ad assistere a questo nuovo format che ha come scopo obiettivo quello di valorizzare la parte architettonica e turistica di questo paese, e lo faremo appunto tra il Palazzo Ducale, che quindi lega fedelmente tutta la sua storia alla famiglia di Tomasi di Lampedusa, e la scalinata naturale che è fantastica, come avete potuto vedere, meraviglioso sfondo della Chiesa Madre di Palma di Montechiaro, il Duomo. Andiamo nello specifico e parliamo del premio, che avrà delle sezioni sicuramente attuali, perché parliamo di teatro, parliamo di danza, parliamo anche di cultura e parliamo anche di musica. Sì, assolutamente. Ho studiato delle sezioni, alcune categorie particolari. In realtà alcuni sono dei premi alla carriera, possiamo già dare qualche anticipazione. Abbiamo pensato a una carriera musicale e il premio quest'anno andrà purtroppo non è più tra noi, a Pino Daniele, purtroppo è scomparso in maniera prematura, e sarà la moglie di Pino Daniele a venirci a trovare e a ritirare la statuetta del Donna Fugata. Un altro premio alla carriera abbastanza ambito, e sicuramente il pubblico gradirà, lo daremo all'ex attaccante della nostra nazionale e della goleador della Lazio, Beppe Signori, e quindi diciamo già solo da questi due nomi possiamo dare un'idea allo spettatore di quello che è il valore del premio e l'ambizione stessa del premio. Un premio che diventerà ambito a questo punto. Questa prima edizione servirà sicuramente per alimentare la voglia di essere presenti già nella prossima. La sfida è quella di attirare l'attenzione dell'opinione pubblica e ovviamente degli addetti ai lavori, quindi a quel punto noi da qui al futuro ci aspettiamo sicuramente largo interesse su scala nazionale. Ci interessa portare Palma di Montechiaro al di fuori dei confini, e nello stesso tempo ci aspettiamo che tanti personaggi vorranno assolutamente partecipare a questa meravigliosa manifestazione. Una straordinaria avventura che comunque fa parte di questo straordinario villaggio del divertimento che aprirà i battenti proprio nel pomeriggio di giorno 6 per poi concludersi nella serata di sabato sera, dopo l'evento dei Penalty Awards che si svolgeranno all'interno del Palazzo Ducale proprio sabato 7 agosto. Quindi anche la cultura sposa lo sport. Cultura e sport devono andare di pari passo. Questo è un paese ad alto contenuto culturale, ma anche grande contenuto sportivo. La storia, lo
lo dicono gli almanacchi, ha avuto come protagonista del calcio siciliano la Gattopardo, che purtroppo adesso ha chiuso i battenti, quindi purtroppo questo paese non ha una squadra di calcio a livello dilettantistico. A quel punto è venuta fuori l'idea di celebrare un evento del genere così ricco di contenuti calcistici in un posto dove effettivamente in questo la momento storia il del calcio calcio manca. c'è stata, ma purtroppo manca. Beh, questo sicuramente può servire anche di buon auspicio per Assolutamente, ce lo gli auguriamo. imprenditori locali che decideranno magari di far ritornare il calcio giocato Ce lo a auguriamo. Palma di Montechiaro. Francesco, allora ti auguro buon lavoro, così probabilmente anche tu Grazie. farai lo stesso con me con i Penalty Assolutamente, buon Awards. lavoro a noi, che questo viaggio abbia inizio e ci auguriamo ci porti molto lontano. Grazie a Francesco. Grazie a voi. In un'atmosfera magica nel cuore del centro storico di Palma di Montechiaro, nella splendida provincia agrigentina, l'evento intriso di storia, cultura, tradizione. Nella scalinata storica della Chiesa Madre, tra i palazzi gattopardiani raccontati da Tomasi di Lampedusa, la manifestazione che sa di arte e spettacolo. Premio internazionale Donna Fugata, prima edizione. Con il patrocinio del Comune di Palma di Montechiaro e la collaborazione dell'Istituzione Tomasi di Lampedusa, l'evento, con la partecipazione straordinaria di personaggi legati al mondo del teatro, dello sport, della musica, della danza e della televisione. Premio internazionale Donna Fugata, prima edizione. Venerdì 6 agosto dalle ore 21 con ingresso libero contingentato presso la scalinata della Chiesa Madre di Palma di Montechiaro. Tra le bellezze di una location unica e sontuosa, le emozioni uniche di un premio internazionale unico ed esclusivo. Presentano Ettore Tortorici e Nadia Contino. E così abbiamo concluso questa prima puntata di Aspettando i Penalty Awards. Noi vi diamo appuntamento a domani, continueremo a raccontare anche e soprattutto questa splendida location di Palma di Montechiaro, sede dell'8ª edizione dei Penalty Awards 2021. A domani! È l'evento sportivo più atteso, la manifestazione più importante del calcio dilettantistico siciliano. Penalty Awards 2021, 8ª edizione. Anche per quest'anno ritorna l'appuntamento con il galà sportivo più coinvolgente della Sicilia. Tutti gli addetti ai lavori ed inoltre giornalisti, personaggi della cultura, dello spettacolo e della televisione vi aspettano nella meravigliosa location del cortile interno del Palazzo Ducale del Gattopardo di Tomasi di Lampedusa a Palma di Montechiaro ad Agrigento, dal cuore della Sicilia, tra le profumate ginestre e lo splendido azzurro spicchio del mare Mediterraneo. Penalty Awards 2021, 8ª edizione, sabato 7 agosto alle ore 18 con ingresso libero contingentato. Palazzo Ducale del Gattopardo di Tomasi di Lampedusa, Palma di Montechiaro, Agrigento. Presenta Ettore Tortorici.